Reduce d'un'altra breve esistenza, d'un altro diurno giorno senza Dio, non sopportando la grandezza del mistero, io abbassando la cresta, è vero, in ogni caso, non saprò mai se qualcosa di questa festa resterà. Le risposte notturne intercettate, le fate nel complesso degli edifici, elfi dell'aria senza parrocchie, ambivalenti, soprannaturali, dotati di inimmaginabili poteri nei miei incontri mancanti, nel groviglio dei pensieri, dei versi, delle invocazioni. Dio mio, tu che non sei me, illuminazioni e predicazioni, fai che sia solo l'essenza, che l'esistenza dell'essere che hai creato sia il limite, il dolore, la tua malattia, questo buio, luce e gioia, fa che la noia non sia mai quest'irreale fantasia. Tu che conosci il dramma, quello mio e dell'uomo, chiedo a te, fammi dono, non lasciarmi libero di morire secondo me, non aver pietà, perché voglio stare nel gioco della disumana guerra, lasciami qua, sulla terra, mina la tua aspettativa, lascia al demonio la sua sopravvalutata refurtiva.